E' forse la mia poca onta? Nonna Salice, ho bisogno di parlarti Buongiorno, bambina Speravo tanto in una tua visita oggi Guarda, la collana di tua madre E' proprio di questo che ti volevo parlare Mio padre vuole che io sposi Cucum Cucum? Ma è così serio? Lo so, mio padre trova che sia la via giusta per me Ma vedi, c'è un sogno che faccio sempre e credo che mi... Ho un sogno! Coraggio, raccontami tutto Fiancio! Fiancio! Allora, bambina, stavi dicendo? Bene, sto correndo tra i boschi Ed ecco che là, davanti a me, c'è una freccia E come la guardo, lei comincia a ruotare Una freccia che ruota? Che cosa insolita! Sì, è ruota in fretta, più in fretta, più in fretta Finché un tratto si ferma Bene, a me sembra che questa freccia che ruota ti voglia indicare la tua via Ma, nonna Salice, qual è la mia via? Come farò mai a trovarla? Tua madre mi fece la stessa identica domanda Davvero? Cosa le rispondesti? Le risposi di ascoltare Ovunque intorno a te ci sono spiriti, bambina Vivono nella terra Nell'acqua Nel cielo Se li ascolti, loro ti guideranno Sento il vento Sì, e cosa ti sta dicendo? Non riesco a capire Que, que, natura Chiudi gli occhi e vai Il tuo cuore sa E tu capirai Dice che qualcosa è in arrivo Strane nuvole Il tuo cuore sa E tu capirai Che cosa vedi? Nuvole Strane nuvole Grazie.